FAMALEDIITELO ADEESSO DIGO AD'ANNA Prima di iniziare il video Pazzolino Ragazzi facciamo un appello Se tu stai vedendo questo video metti mi piace E iscriviti al canale E quindi lasciate like e iscriviti al canale perchè è gradissimo Un pazzo saluto a tutti ragazzi Pazzolist e qui c'era invece mio fratello Il lustrissimo Il Mastro Pazzo VIVIIIIIIII SI Oggi Roma Juventus seconda giornata della serie Atiz Ragazzi pazzesco 30.000 like Cosa? Io uso la Roma e lo uso la Juventus Come sempre Venga Faccio una sfida ai fan Visto che non ci arriveremo mai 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 C� ними la like Mi comperò la playstation 5 A 100.000 like A stagli oggi Nuove acquisti Anzi nuove acquisti Viste che ragazzi vedete qua Mi sono impegnato Ho cercato di mettere più gioco dei nuovi possibili Vedete se ho fatto bene Siamo di sì perché sono mi arrabbiate Unita cosa non ho messo i numeri di Maya Perché non so come si fa Si inizia questa mattina ragazzi Miki Italian Oh mio Dio ma è fortissimo Oh è ferma Ah tu non l'ho acquisti Viste Non l'ho acquisti Non l'ho acquisti Cosa che forse ce lo vediamo Oh my god Stavo volando Che schema Mamma mia Ma che è questo Lo schema del cebbiato Non so che significa che piatto Si dice finaventi Scusami Oh Mamma mia che finta ragazzi Ma chi è Oh my god Ok Ecco C'è come non è che non abbiamo compiato C'è come se muo ci segnalo La scoppa tua Ma come si fa Ma come si fa Ma come si fa Ma come si fa E mi dissocio Ma già con lo spaglio con le palle E la ripetenza E ce lo mi evitiamo di prender gol Ma guarda tu Ma guarda tu quel luogo E ce lo troviamo pure con bra Ecco qua Vedio Il nuovo acquisto della Roma Ragazzi Oh mio dio Questo è cartellino rosso No Chiellini solido che fai falli No Basta eh Oh Oh E basta Ma facciamo come gioca la Juve Vai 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 Oh Tutti i passeggetti Tutti i passeggetti No mi sto emozionando Oh 2 a 0 2 Mamma mia che scorda E no E no E no Ula la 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 Vuoi perdonare Vuoi guittà Vuoi guittà Ma tu che vieni la gioco Come la gioco pazzolino Ho fatto troppi passaggi Guardate il passaggio è fatto Perché era quello Mac Kenny è bugato Quell'uomo E certo Mac Kenny E mi dissocio E mi dissocio Anzi è minato L'hai minato Ma che stiamo giocando Nella realtà Non è che se l'ultima Nel due partite Lo vinde io Oggi Tu fa il fenomeno E si Oh Sono tu golle Se me che hai fatto la Wigan League Boom Oh Ma che sfiga Si cavolo di pali Ma con tu Quel giocatore Stanno disce Prende palo Ho fatto in americano Mac Kenny Che vada Bellissimo Ragazzi Ma che stiamo facendo Guarda tu E' bugato Adesso minuto Metti lui Che ha vado Boom No Ok Non so il tuo burattino Il segnale Ego eh No Di quello Oh Quando i fanno Stanno a testo Video La valla Guarda Non deve riscesare In gambo Mi stavo grattando Da Dara scosta Però non vale Da lì Ma per favore Ma sta però Vole fa un tiro Guarda Fantastico Guarda Guarda Mi stai pure a riuscire Oh Oh Ok Ok Guarda No le azioni voglio voglio una reazione non c'è c'è di salida con bizzoglio normale che forte e basta di risponde su instagram e non solo scherza sennò poi fanno ci rimaniamo forte dammi no io prima di solito manco non mi erano manco i lasti quinto è quinto si abbiamo vinto noi al trentunesimo non si può guardare io ci vedo ancora la rimonda ci vedo ci vedo ediano la tua squadra è molto più forte non c'è una difesa guarda come chi è che piange e dai se mi mette una scuola e stai basta vieni la rimonda vai basta no fra io gioco quando mi pare e cioè prima di sovito l'ho detto tutti i baggari giocatori tuoi no e basta e facendo una figuraccia che cavolo e basta adesso faccio in serio dai non mi ferma più nessuno e non male ci metti che ne recupera tutti i palloni ce n'era perché che ne è così forte che ha recuperato anche i palloni dell'anno scorso dai dai vedi gioco di vero ma impossibile e che calcina mi siete venduti certi non ne so mi scusi perché la roma sento sarà perché ho e perché la roma si è venduta pianici ma ragazzi basta si che scivolato decisiva no sono un vero uomo pazzolino brava io faccio cinque gol secondo tempo chiedeva sotto nei commenti quale squadra secondo voi vincerà questa partita sì quello che ti pare con questo pallone ma chi sei per caso mi stanno andando o venga vediamo vai bene dai che il mister sarebbero con voi non vuoi fai alla venga ma non ci credo ma ci andiamo rara e basta basta ma faccio andiamo rara io col cavolo che caccia di questa scelta che hai fatto poveri romani si che stanno guardando questa volta ancora prima partita può essere faccio vincere che ne sai tu non è che se adesso tu stai vincendo se sei più forti di me che caccia fa un po di gioco è fatto al gumbula la maria che stop oh my god certo lo stop da due metri ok ok ci sta ci sta gioco l'ha visto no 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 eccolo qua eccolo qua ci avevo chieduto ci avevo chieduto ci avevo provato e ci siamo riusciti ragazzi roma 1 riman di squadro e la rimonda ha inizio a moce paura eh che collazzo ho già vinto questa partita pesa l'ho già vinto non ci sa mi piace per te ma questa è la tua fine ancora con bulla la roma sei mazzita ragazzi sembra un'altra squadra oh my god oh my god ma che gioco c'era come adesso ma che è veramente una riconda ragazzi italiana se non vede così c'è mancato è ma che vuoi fa solo roma nel secondo tempo ragazzi c'è solo roma ma ancora ci stanno i rifiuti e sì questo fifa è viva ma è bellissimo per quadrato ha visto che qua il grosso non funziona non lo fa il grosso tranquillo ragazzi ma questa non sembra la roma ma sempre baglie monaco ragazzi spinazzola e se ne va l'ex del match finazzola mamma mia ancora più oddio oh my god madonna si ancora roma ragazzi dai bello no si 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 c'è solo roma e gioco e gioco può far stare tutti zitti per gli zutti di prima eccolo qua ragazzi 2 a 4 ora c'è paura pazzolino c'è paura adesso che bomba di rato il potere non poterci nulla vai gioco e poi gioco ci sta va bene ma va bene cosa ma che cosa ma dove va perchè avevi fatto cacciare quel povero rams e li fai tutto tu guarda qua guarda qua l'arte l'arte dei uomini questa è la vera arte questa è la vera arte è fuori gioco godo godo come ufficio appena nato da 56,24 ore chi l'ha visto oh my gosh chi ha visto l'occhio del falco no l'occhio del pazzo vis eccolo qui l'occhio del pazzo vis per un pelo di una formica non ce n'è covid ehi ehi queste parole dai e om pom pom le mani sulle spalle e om pom pom e om pom pom aaaaaaah che cosa ma il gollo veramente guardiamo le mani guardiamo le mani che cacchio di gol che no pure tu le devi alzare ma che cazzo che cosa si è inventato questo uomo cioè ma guarda là what the fuck c'è sta vola è uno dei gol più belli del nostro fifa veri che non ci ho sentito questo gol ma chi è questo uomo ma chi è questo donato ma che si è venuto donato ragazzi votate questo gol è uno dei più belli di quest'anno mamma mia che golaso no vabbè e no vabbè dico io è bello di natale finché torna eccolo qua pedio mamma mia pedio e vai corri su questa fascia vola come un campiano vai questi gol ormai ho vinto non è detto perché l'abito non fischia la palla è rotonda pazzolino si la palla è quadrata ma ancora è angolo ragazzi un'altra cosione ma il Geco che sei che altro e dai Geco uno di compra per far gol di angolo e poi non segni vabbè lì ti dico fermati no ti dico fermati fermati perché è fuorigioco forse manca ancora non è finita la partita vabbè allora se chiudo se la chiudo con un gol è la partita più bella che è fatta e non vale che la passi madonna ecco il portiere mamma mia ragazzi che te amo questa partita per me vai basta si basta oddio mamma perché non mi fa finita finita ok ragazzi la roma vince anche questa partita che vittoria che ho fatto ma perché sono tutti divissimi i giocatori non mi dico che hai vinto tu oh dai basta vandati si ma sei proprio veramente un benostico pazzesco e muore chi lo sa di pazzino questi giorni che mi dice eh ti ho battuto so fifa vuoi andarmi nella questa casa vado a giocare in wheel and league ormai eh basta mo da pazzo istruzione è tutto mi raccomando like seguitici su instagram pazzo visto è pazzo vino e beh è tutto ciao stacca stacca ci stanno ritrociando stacca stacca ciao